Di Umberto Saba, oh quanto amor nei suoi sdegni nasconde, oh quanto amor nei suoi sdegni nasconde, questa che in van tu molci, che se le dici dolci cose con una mossa ti risponde, più t'ama e più nel suo poco si stringe, da nemico ti tratta, non è che finga, è fatta così malvina, se ad ora respinge, solo a taluno e le cortese a dare tutto di sé, financo un sorriso, è allo stanco della vita, a chi ha sol certezze amare, ma nel sogno, nel sogno che dismente la veglia e annuncia il vero, non un caduto, un fiero, per dargli amore si foggia, un vincente.